Come cambiare password su iPhone. Salve a tutti ragazzi, rieccoci a un nuovo video. Oggi vi faccio vedere come cambiare la password dell'iPhone. Andiamo nelle impostazioni, aprite le impostazioni, cliccate sulla vostra icona, nel mio caso ho inserito una foto mia, cliccate, quindi nel nome che avete scelto, nella prima, password e sicurezza. Cliccate su modifica password. Adesso inserite la password che voi avete. Come avete visto, adesso ci richiede una nuova password. Dobbiamo ripeterla due volte in maniera che il sistema capisce che noi quella nuova password che stiamo mettendo la ricordiamo Direi che la procedura era semplicissima. Io vi chiedo di seguirmi sul mio canale Eduard Simoni. Un saluto a tutti.